L'immondizia ci sta salvallendo vivi! Perché il traffico? Non si può più camminare! Vedrai che questo paese lo aggiustiamo! La gente è stanca e ha voglia di cambiamento, sono tutti con te! Al nuovo sindaco! Cambiare è possibile! Sì! Oggi tutti insieme cominciamo una nuova storia! Però Pierpaolo è stato chiaro, ha detto il progetto deve essere regolare! Vabbè, ma quello usa il regolare come intercalare, capito? Come noi usiamo minchia, lui usa il regolare! Tutte ve le dovete portare, così facciamo pulizia! A tu il permesso per vendere frutta e verdura, che te l'ha data? Io faccio! E l'euforia dei primi giorni, ma vedrete che Pierpaolo tornerà normale! Anche a noi giustamente ce l'ha raddoppiata l'immondizia! Sono cornuto! Democrazia che vuoi che sia, non ti arrabbiare! Signori, sta rovinando un paese! Ma qua l'abbiamo votato tutti! Non è che si fa così! Loro ce l'avevano dire che questo è onesto veramente! Ci sono tante cose ancora da aggiustare! Più di queste! Ha introdotto la differenziata! Tutti imboscati! Vigili urbani! Operatori ecologici! Stanno controllando cartellini e presenze degli impiegati! Oh! Di tazzine! Ho capito! Ma voi a Milano, i tovaglioni sporchi di subo, dove li buttate? Ma come cazzo vi è venuto in mente di votare uno nestro? Ti scanniamo e mettiamo le budella nell'umido e le ossa nell'indifferenziata! Ma che hai fatto la minaccia eco-sostenibile? E ormai c'ho l'abitudine, salvo! E ormai c'ho l'abitudine, salvo!